Fai attenzione! Per me è solo l'inizio. E fa così, proprio inizio inizio. No, ma è... è questa qua. Signori, stimati amici meravigliosi! Qui ci vuole aria nuova! Che cosa vuoi? Ci vuole freschezza! Pronto! Pronto, ma... chi fossi? Vincent! Vincent! Ah, sì, mi ricordo! Sei quello biondo che ce la faccia da pirla! Tu non appartieni a questo te! E questo è il presente! Non è il passato! Non è il futuro! Non devo che fermarmi! Ma tu ce l'hai? Una paga idea! Di che cos'è un principio etico e morale! Rispondi! Devo dedurre che non sapete niente. Non ancora la sola cosa certa è che continuo a crescere. Vedo tutto adesso. È così chiaro. Livigine! Doppia Livigine! Livigine! Pugliotti! Vincent! Vinci! Si è messo in posa e ha firmato un autografo. Grazie! La sua soddisfazione è il nostro miglior premio! Bella, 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 bella! Che non mi ho dici? Non ho capito! Spieghiate voi! Ma non fa nulla che hai capito! Capito o no? Ho capito! Grazie di esistere! Minchia che frase! che ho detto